Madido di sudore sotto il torrido bagliore, straiato sul lettino ti guardavo di sottecchi. Sulla curvatura sensuale del tuo seno, gocciole lucenti si scontravano pigre, al pleomatico ritmo del tuo respiro. Nulla potei contro il loro richiamo. Mi levai dallo scomodo giaciglio e mi ingirocchiai accanto al tuo. Una luce maliziosa malenò su tuo viso. Le mie labbra assetate indugiarono sulla rucciada sulla tua pelle adagiata. E bevvi quel caldo liquore profumato di te. Ci stravolgemmo in un'ebrezza senza fine.